Di Giorgio Vigolo, l'antica città, i mondi. L'antica città, i mondi sul nostro capo brulicanti, che cosa erano più? Che cosa il fulgente Campidoglio, favola di epoche andate, e la squarciata valle con le sue ossa di templi, dal mare senza rive della vana storia umana, sorgevi con le tue dolci spalle, e la volta dei cieli, ecco, in te si curvava dall'immenso. Nel tuo amato corpo abitava l'Eterno, e il cielo stellato era di casa fra le tue braccia.